It's a great pleasure. Tutte quelle stradine curiose, e le case rosa e gialle e azzurre e Gibilterra da ragazza quando ero un fiore di montagna, quando mi misi la rosa tra i capelli come facevano le ragazze andaluse. Oh, ne porterò una rossa, e come mi baciò sotto il muro moresco, e io pensavo lui ne vale un altro, e con gli occhi gli chiesi di chiedere ancora, e allora lui mi chiede se io volevo dire sì mio fior di montagna. E allora per prima cosa gli misi le braccia intorno e me lo tirai addosso per fargli sentire il petto tutto profumato, e il suo cuore batteva come impazzito, e si disse sì voglio sì. Tenete, rosa, rosmarino, per la memoria, vi prego, amore, ricordatemi. Tenete, violette del pensiero, per i pensieri, c'è della ruta, c'è della ruta, c'è della ruta per voi, e ce n'è un po' anche per me. Lo sapete che alla domenica la chiamano l'erba del pentimento. No, no,
voi dovete portare la ruta un po' diversamente da me. Voi dovete cantare. Down and down. E voi dovete rispondere. Down and down. È il maggiordomo falso che rubò la figlia al padrone. C'è una margherita, vi darei delle violette, ma appassirono tutte quando mio padre morì. Dicono che abbia fatto una buona fine. Perché il dolce e soave pettirosso è tutto il mio piacere. Vaghe stelle dell'orsa, io non credea tornare ancora per uso a contemplarvi sul paterno giardino scintillanti e ragionare con voi dalle finestre di questo albergo ove abitai fanciullo e delle gioie mie. Oh, quante immagini, un tempo e quante fole creommi nel pensiero l'aspetto vostro e delle stelle a voi compagne, allor che tacito, seduto in verde zolla, delle sere io solea passare gran parte mirando il cielo ed ascoltando il pianto della rana rimota alla campagna. E che pensieri immensi, che dolci sogni mi ispirò la vista di quel lontano mare, quei monti azzurri che di qua scopro, e che varcare un giorno io mi pensavo, arcani mondi, arcana felicità, fingendo al viver mio. Varcai la soglia dell'atrio
con un grido, con un urlo tremendo, scardino i battenti di quella porta e vedo la fune attorcigliata e tra i suoi nodi avvinta e sospesa la donna morta. Stacco le fibbie d'oro dalle sue vesti e i nudi bulbi degli occhi mi trafiggo, non una, ma più volte, sollevando le palpebre. E il sangue mi irrorava il volto che non sgorgava in rosse umide gocce leggere, ma in un sorgetto effuso di nera pioggia e di cruenta grandine. Orrore, dolore, dove mi muovo? Dove va la mia voce che mi porta lontano in questo vuoto verso l'inudibile nube di buio? Abominata che ti stringi intorno a me, indomita, indicibile, infinita, muoia chiunque mi tolse dai miei piedi desuli quelle aspre catene e mi salvò dal sangue. Se fossi morto allora, non sarei per gli amici e per me qual sono, né sarei tornato per uccidere mio padre e udirmi chiamare dagli uomini marito di colei da cui nacqui io che conobbi il grembo da cui nacqui nozze generatrici che un solo seme rigerminaste rivelando padri, fratelli, figli, donne, spose, madri, tutti in un sangue solo, in una sola gente, sviluppo confuso di mostruose azioni. Se c'è
un male più alto del mare. Io lo conobbi, io Edipo, e ora uccidetemi, copritemi di silenzio e di buio. Già l'inverno del nostro scontento si è fatta estate al bel sole di oggi, e giacciono nel fondo dell'oceano tutte le nubi che minacciavano la nostra casa. La nostra fronte è cinta di corone vittoriose. Il fosco Marte spiana la fronte irata, e invece di inforcare cavalli bardati per gelare il sangue dei nemici, saltella arzillo nei salotti donnesca al suono lascivo di un liuto. Ma io deforme, venuto anzitempo al mondo del respiro, fatto a metà, e quella mità talmente disgraziosa che i cani latrano appena mi vedono. Io dunque, in questi tempi di gaie parole, non posso far altro che guardare la mia ombra al sole e discandare sul mio corpo deforme. E allora, dato che non posso fare l'amante in questi tempi smammolati, farò il gattivo. Ho teso trappole, profezie d'ambriaca, incubi e sogni per scatenare un odio reciproco e mortale fra re Edoardo e mio fratello Clarence. E se re Edoardo è leale e giusto come io sono traditore Mariuva, oggi vedremo Clarence in prigione, perché una profezia ha detto che il nome dell'assassino degli eredi di Edoardo comincia con CL. A Clarence, avvissatevi pensieri giù nel fondo dell'anima.
amate con l'ali alzate e ferme al dolce nido vengon per l'aer dal voler portate cotali uscir della schiera obbedito a noi venendo per l'aer maligno si forte fu l'affettuoso grido. Siede la terra dove nata fui sulla marina dove il Po discende per aver pace coi seguaci sui. Amor che al cor gentil ratto s'apprende, prese costui della bella persona che mi fu tolta e il modo ancor m'offende. Amor che a nullo amato, amar perdona, mi prese del costui piacersi forte che come vedi ancor non mi abbandona. Amor condusse noi ad una morte noi leggevamo un giorno per diletto di Lancelotto come amor lo strinse soli eravamo senza alcun sospetto per più fiate gli occhi ci sospinse quella lettura e scolorocci il viso ma solo un punto fu quel che ci vinse quando leggemmo il disiato riso esser baciato da cotanto amante questi che mai da me non fia diviso la bocca mi baciò tutto tremante. Galeotto fu il libro e chi lo scrisse quel giorno più non vi leggemmo avante mentre che l'uno spirito questo disse l'altro piangeva sì che di pietade io venni meno siccome io morisse e caddi come corpo morto cade. Lo maggior corno della fiamma antica cominciò a crollarsi, mormorando, pur come quella cui vento affatica. Indi la cima, qua e là movendo, come fosse la lingua che parlasse
agitò voce di fuori e disse: quando mi dipartì da Circe, che sottrasse di più di un anno là, presso a Gaeta, prima che sia Enea la nomasse, né dolcezza di figlio, né la pietà del vecchio genitor, nel debito amore, lo qual dovea Penelope far lieta, vincer potero dentro a me l'ardore, che ebbi a divenir del mondo esperto e degli vizi umani e del valore. Ma misi me per l'alto mare aperto sol con un legno, e quella compagna picciola della qual non fui diserto. L'un lito e l'altro vidi, infin la Spagna, fin nel Marocco e l'isola dei Sardi, e le altre che quel mare intorno bagna. Io e i compagni eravamo vecchi e tardi quando venimmo a quella foce stretta, dove Ercole segnò li suoi riguardi, a ciò che l'uomo più oltre non si metta. Dalla man destra mi lasciai Sibilia, dall'altra già m'avea lasciata Setta. O frati, dissi, che per 100.000 perigli siete giunti all'Occidente, a questa tanto picciola vigilia dei vostri sensi, che è del rimanente. Non vogliate negare l'esperienza di retro al sol, del mondo senza gente. Considerate la vostra semenza, nati non foste a viver come bruti, ma per seguir virtute e conoscenza. Li miei compagni fec'io sì acuti con questa orazion picciola al cammino, che appena poscia li averei tenuti. E volta nostra poppa nel mattino, dei remi facemmo ali al folle volo, sempre acquistando dal lato mancino. Tutte le stelle già dell'altro polo vedea la notte, e il nostro tanto basso che non sorgeva fuor del marin suolo. 5 volte d'acceso e tante casso lo lume era di sotto della luna, poi che entrati eravamo nell'alto passo, quando n'apparve una montagna
bruna per la distanza e parvemi alta tanto quanto veduta non ne aveva alcuna. Noi ci allegrammo e tosto tornò in pianto che della nuova terra un turbo nacque e percosse del legno il primo canto. Tre volte il fe girar con tutte l'acque, alla quarta levar la poppa in suso e la prora ir in giù come altrui piacque, infin che il mar fu sopra noi richiuso. Essere o non essere, questo è il problema. Se sia più nobile sopportare le percosse e le ingiurie di una sorte atroce, oppure prendere le armi contro un mare di guai e combattendo annientarli, morire, dormire, niente altro, e dire che col sonno mettiamo fine al dolore del cuore e ai mille colpi che la natura della carne ha ereditato. È un epilogo da desiderarsi devotamente. Morire, dormire, dormire, forse sognare. Ah, c'è l'ostacolo, perché in quel sonno di morte il pensiero dei sogni che possono venire quando ci saremo staccati dal tumulto della vita ci rende esitanti. Altrimenti chi sopporterebbe le frustate e lo scherno del tempo, le ingiurie degli oppressori, le insolenze dei superbi, le ferite dell'amore disprezzato, le lungaggini della legge, l'arroganza dei burocrati e i calci che i giusti e i mansueti ricevono dagli indegni. Qualora si potesse far tornare il conto con un semplice pugnale, gli vorrebbe portare dei paesi per gemere e sudare sotto il carico di una vita logorante. Se la paura di qualche cosa dopo la morte, il paese inesplorato dal quale nessun viandante ritorna, non frenasse la nostra volontà, facendoci preferire i mali che sopportiamo ad altri che non conosciamo. Così la coscienza ci fa tutti vivi. E così il colore innato della risolutezza lo si rovina.
con una squallida gettata di pensiero. Le imprese d'alto grado e momento. Proprio per questo cambiano il loro corso e perdono perfino il nome di azioni. Come sei bella, amica mia, come sei bella. Tra le tue trecce, i tuoi occhi sono colombe. Come un gregge di capre, sospeso sulle pendici del Gilad, i tuoi capelli. Come una melagrana spaccata è la tua guancia sotto il velo. A me dal Libano sposa, a me dal Libano vieni. Mi stravolgi la mente, sorella mia e sposa, mi stravolgi la mente. E dalla mia mano miracolava, dalle mie dita mirra fluiva sul chiavistello che impugnavo. Dolce il suo frutto nella mia bocca, la tua vulva è un curvo alambicco di odoroso liquore, non è mai secca come una manata di grano in un roseto, ti giace in mezzo agli incubi.